Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Gesù, ti amo con la tua volontà. Vieni, Divina Volontà, a pregare in me e poi offri questa preghiera a te come mia, per soddisfare le preghiere di tutti e per dare al Padre la gloria che dovrebbero dargli tutte le creature. Mia Divina Maria, ti amo nella Divina Volontà. Regine Immacolata, Celeste Madre mia, vengo sulle tue ginocchia materne per abbandonarmi fra le tue braccia, per chiederti che sospiri più ardenti che mi ammetta a vivere nel Regno della Divina Volontà. Mamma Santa, tu che sei la regina di questo regno, ammettimi a vivere in esso affinché non sia più deserto, ma popolato dai figli tuoi. Perciò, Suora, una regina, a te mi affida affinché guidi i miei passi. Nel Regno del Volere Divino, estretto alla tua mano materna, guiderai tutto l'essere mio, affinché faccia vita perenne nella Divina Volontà. Tu mi farei da mamma e come mamma mia ti faccio la consegna della mia volontà affinché me la scambi con la Divina Volontà e così possa restare sicuro di non uscire dal Regno Suo. Perciò ti prego che mi illumini attraverso questa meditazione per farmi comprendere sempre più e sempre meglio che cosa significa volontà di Dio e come vivere in essa. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, Santificia tu, momento, Ambe veniat regno tu, Fiat buontas tua, Sicut in cielo e in terra. Sicut in cielo e in terra. Padre nostro che sei di Cieli, liberaci da questo male, Padre, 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 Tu fiat per amore, Tu barche, Tu regno, Tu supremo budere, Fiat buontas tua, Però sempre in te, E tu e in terra. Come un cielo così in terra. Come il cielo così terra Padre, ti canto una preghiera Quello che tuo figlio ci ha insegnato pure amore Noi ti glori, fichiamo Noi ti glori, fichiamo Amén Dal libro di Cielo, volume 22 28 agosto 1927 Dolore del volere divino in ciascuna cosa creata Concepimento di Gesù Amore dell'anima Stavo secondo il mio solito seguendo gli atti del volere supremo Ma mentre ciò facevo Il mio dolce Gesù è uscito da dentro il mio interno Ed era tanto afflitto, affannato e sospirava con intenso dolore Ed io gli ho detto Che c'è? Che c'è amore mio? Perché sei così afflitto e dolente? E Gesù Figlia mia Se tu sapessi quanti dolori Riceve la mia volontà Piangeresti con me Essa in tutta la creazione Tiene il suo moto ed il suo atto continuo Coinvolge tutto Ed in tutte le cose create Porge il suo atto incessante a ciascuna creatura E non trovando la sua stessa volontà In esse Per dare l'atto suo Trova anzi Volontà umane infangate È costretta Per conservarle A deporre il suo atto Ma si sente straziare Dal dolore che depone nel fango La nobiltà La santità La purezza Dei suoi atti divini Non trova il corteggio Della sua stessa volontà divina Nell'atto suo Che depone nella creatura E ne soffre Immensamente Ed io sento il suo dolore In ogni atto suo Ed in ogni atto Che fa fare alle stesse creature Se la creatura parla Opera E cammina È la mia volontà Che si fa Primo modo della parola Dell'opera Dei passi loro Eppure non viene guardata Viene messa da parte Come se il mio volere Fosse strano a loro Mentre vi tiene La parte vitale Ed essenziale Dell'atto loro O come si duole In ogni atto Delle creature Nel vedersi Né riconosciuta Né amata Né guardata Non c'è cosa Nella creazione Che il mio volere Non fa Nel sole Fa il suo atto Di luce incessante Per dare luce Alle creature E cerca in loro Il suo stesso volere Per ricevere il corteggio La gloria Alla sua luce E non trovandolo si duole Perché non trova in esse Chi pareggia la sua luce Anzi Trova in loro Tenebre E freddezza Che offendono Alla sua luce E il suo calore Che dolore Il mio volere Fa il suo atto Continuato nell'aria E respirando in essa Forma nell'aria Un atto vitale Che respirandolo Per formare questo cibo Per darlo alle creature Per trovare in loro La sua volontà Ma che In vano Ed il suo dolore Si fa più intenso Che cosa non fa La mia volontà Nella creazione Non c'è cosa Non c'è cosa in cui Non tiene il suo primo atto Di vita E corre E corre incessantemente Verso la creatura Corre nel vento Nell'acqua Nella terra Nei prati fioriti Nei prati fioriti Nelle onde del mare Nel cielo disteso Dovunque E corre per trovare La sua volontà Nelle creature E non trovandola Sente in tutte le cose Un dolore Si sente strappare Agli atti suoi Senza che servano Al suo stesso volere O se la creatura Potesse leggere I caratteri Del mio Fiat divino Leggerebbe in tutto Ciò che vede Sente Tocca E prende Dolore incessante Di questo mio volere Che corre E correrà sempre Solo per trovare La mia volontà In loro Scopo unico Per cui fu creato L'uomo E tutta la creazione E se la conserva Per raggiungere Il suo scopo E mettere Tregua Ad un dolore Così lungo Ecco perciò Tutte le mie Premure Per far conoscere La mia volontà divina Finché regni e domini Tutto Sarà dato Ai figli di essa Perché essi soli Toglieranno I caratteri Del dolore E vi metteranno I caratteri Della gioia Della gloria Della felicità In tutte le cose create Perché Volontà divina Riceveranno Per mezzo di esse E volontà divina Faranno trovare In loro E renderanno I giusti Omaggi E la gloria Il volere divino Che regna in me Mentre concepisce Nel suo seno Affinché anch'io Ci metto del mio Nel concepimento Di Gesù Per adorare L'eterno Fiat In un atto così grande Ed anche per fare Che avendo dato del mio Resti concepito In me Ma mentre ciò facevo Pensavo fra me Sono le mie solite Stranezze Ma del resto È amore Che voglio dare a Gesù È la sua stessa Volontà divina Per onore Del suo concepimento E Gesù Muovendosi nel mio interno Mi ha detto Figlia mia Sono io Che muovo L'animo tuo A fare ciò che voglio E molte volte Non ti dico neppure La ragione Tu devi sapere Che la mia divina volontà Ebbe il suo Atto primo Nel concepimento Di me Verbo eterno Ed il tuo amore E gli atti tuoi Sono atti di giustizia E sono necessari Per il concepimento Della volontà divina In un'umanità Del tuo Gesù Perché Il primo regno Che stendeva Fu nella mia umanità Ora per darti Il diritto Che potesse Regnare In te Esigeva con giustizia Il tuo amore Mentre concepiva Nella mia umanità E siccome Per il mio supremo Fiat Non esiste Passato e futuro Ma tutto è presente Mentre concepiva Nella sovrana Regina Concepiva Nel tuo amore Nelle tue pene In quel suo Stesso volere Che doveva Regnare in te Sicché tu Adesso Non fai altro Che darle diritti Suoi Somministrarle Ciò che ci vuole Per farla concepire In te E per ricevere I diritti Di farle estendere Il suo regno E di prendere in mano Lo scettolo del comando Con assoluto domini Onde ciò che a te Sembra nulla E stranezza Entra nell'atto Primo Della divina volontà Ed il tuo Gesù Guidandoti E prendendoti E prendendoti per mano Ti parla Nell'atto Quando mi concepì Nel seno materno Per farti mettere Il tuo amore E le tue pene Affinché non mancasse L'atto tuo In un atto così grande Che dava principio Al regno Della mia volontà Nell'umana famiglia Ed è questa la causa Per cui in tutti gli atti Che io feci Stando sulla terra Chiamo il tuo amore A vincolarsi A quegli atti Ne voglio che te ne sfuga nessuno Sono diritti di giustizia Che esige il mio volere Sono anelli di congiunzione Per darti il diritto Che esso potesse regnare in te Perciò segui il tuo Gesù Senza darti pensiero Onde Continuando a pensare Al dolore Che sente la divina volontà Nella creazione Avrei voluto tante vite Per quanti dolori Essa sente Per addolcire Un dolore così lungo E pensavo In che stato doloroso Si trova il fiat Nelle creature Ed il mio amabile Gesù Uscendo da dentro Il mio interno Mi ha detto Figlia mia Tu devi sapere Che il mio volere divino Non può Ammettere gli atti Della mia volontà Nella creatura Se non trova la sua Perché manca in loro La capacità La dignità La santità Lo spazio Per poter contenere Un atto solo Della volontà suprema E questo è un altro Suo dolore Ma per natura Di sua bontà Comunica I soli effetti Succede come Al sole Che comunica I suoi effetti Alla terra Ma non rimane in essa Altrimenti la terra Resterebbe raggiante Luminosa Invece come Passa il sole Così rimane Corpo scuro Qual è E gli effetti Servono a conservarla E a farle produrre Piante, fiori e frutti Succede pure Come l'acqua Che comunica I suoi effetti Alla terra Ma non La sorgente Della sua vita Tanto è vero Che quando non piove La terra resta asciutta Che non ha forza Di produrre Un filo di erba Perciò La terra Non possedendo Né la vita del sole Né quella dell'acqua Ha bisogno Che il sole Comunichi I suoi effetti giornalieri E l'acqua Spesso spesso La bagni Per conservarla E poter produrre Così Succede Per gli atti Del mio volere divino Esso vuole darsi Affinché la creatura Diventi sole Per poter formare La sua vita Ma non trovando La sua volontà Nel suo dolore Preso dagli accessi Della sua bontà Comunichi i suoi effetti Che servono Per conservare Il soggetto Dei suoi dolori Nessuno Può dirti Che valore Che potenza Che santità Luce D'immensità Contiene un atto Del mio fiat divino Se non il tuo Gesù Che è il sole Che possiede Un volere divino E può contenere Gli atti di esso Perciò Il fiat Può innalzare La creatura Alla santità Nobiltà divina Che ne dà La somiglianza Del suo creatore Tutti gli altri atti Per quanto buoni E decantati Per abilità Ingegno Dottrino Operosità Resteranno Sempre come terra E non possedendo Né sorgente di luce Né di acqua Saranno dati Ad essi Come a poveri mendichi Gli effetti Del mio Supremo Volere Bene Cominciamo La meditazione Di questo Articolato Brano Nettamente Distinto In In tre parti Cercheremo Di vederle insieme Di nuovo Il light motive È il tema Del dolore Della divina Volontà Nel Vedersi Trattato O meglio Ancora Molto spesso Non trattata Proprio per niente Dalle creature Anche questa Credo sia Capitato Qualcosa del genere Anche nei giorni passati È una tematica Che sembra Cucita apposta Per Il mese di giugno In cui Stiamo facendo Questa meditazione Il mese del sacro cuore Perché è un approfondimento Applicato alla divina volontà Di quei dolorosi lamenti Che Gesù Nelle rivelazioni Del sacro cuore Ha elevato Dinanzi alla Freddezza Ingratitudine Esecrabile A volte Delle creature Dinanzi ai prodigi Del suo Del suo cuore Si può citare anche Proprio A riguardo Un passaggio Di una delle rivelazioni Del sacro cuore Tanta margherita Un giorno Vede Stando di fronte All'eucaristia Che è il centro Di convergenza Di tutta la nostra vita Di amore a Gesù Sia per chi Cerca Di crescere Nell'adevazione Al suo Sacrissimo cuore Ma anche Per chi ama La divina volontà Che trova Nell'eucaristia La fonte Il pascolo E la sorgente Di tutto E in questo momento Narrava Santa margherita Il sacro cuore Ne svera le meraviglie Ne spiegami Del suo amore puro E fino a quale eccesso Questo lo avesse spinto Ad amare gli uomini Dai quali poi Non riceve in cambio Che ingratitudini E indifferenze E Gesù proprio dice Questo mi fa soffrire Più di tutto Ciò che ho patito Nella mia passione Mentre se in cambio Mi rendessero Almeno un po' Di amore Stimerei Poco Ciò che ho fatto Per loro E vorrei Se fosse possibile Fare ancora di più Invece Non ho dagli uomini Che freddezze E ripulse Alle infinite Premure Che mi prendo Per far loro Del bene Confrontiamo Questa frase Con quella Che Gesù dice Se la creatura Parla Opera e cammina È la mia volontà Che si fa Primo muoto Della parola Della parola Dei passi Eppure Ecco il termine Di paragone Non viene guardata Viene messa Da parte Come se il mio volere Fu fosse strano E fosse strano A loro Come si duole In ogni atto Delle creature Nel vedersi Né riconosciuta Né amata Né guardata Di nuovo Gesù ha spiegato Qui Tante volte L'abbiamo riflettuto Durante queste meditazioni Ma del resto Di questo si tratta Che non solo La divina volontà Si trova dappertutto Cioè Chi sta ascoltando Indiretta E indifferita Questa meditazione Dovunque si trovi Questa È una cosa Che si può dire Proprio senza tema Di errore Dovunque si trova Se si gira intorno Trova solo Che divina volontà Ma basta Semplicemente Che si fa attento Al respiro Perché nella composizione Chimica dell'aria Che respiriamo C'è la divina volontà Sono atti Suoi Quelli lì L'aria è fatta In un certo modo C'ha l'idrogeno C'ha l'ossigeno Il resto che c'ha Perché l'ha fatta Nostro Signore Con un atto Della sua volontà Io sto parlando Adesso Perché la divina volontà Che mi fa parlare Non nel senso Attenzione Che A lei è da attribuire Le cose che dico Assolutamente Né che sono parole ispirate Assolutamente Speriamo Non dico ispirate Ma che possano fare Qualcosa di buono Ma l'atto Del parlare Quindi L'atto del parlare È un atto molto Complesso Noi parliamo In continuazione Ma Se ci mettessimo A riflettere Cosa c'è Dietro una parola Io ne so Soltanto qualcosa C'è un intelletto Che pensa E pensa Ma ha il tempo stesso Per pensare Fino a quando siamo In questo mondo Usa l'organo corporeo Quindi ci sono Delle sezioni del cervello Che si attivano Quando pensiamo E quando il nostro pensiero Diventa parola Partono degli impulsi Arrivano le corde vocali Le corde vocali Si muovono Si funzionano Mentre si parla C'è un modo particolare Di respirare C'è una salivazione Particolare Quindi perché Sappiamo benissimo Se abbiamo La gola secca Ora ho la bocca secca Non riusciamo a parlare C'è tutta quanto Un'articolazione Della bocca Non basta che le corde vocali Suonano Noi ogni tanto Commettiamo qualche errore Di dizione Io molti Perché Perché la nostra bocca Per qualche problema Di vario genere Non segue Perfettamente Perfettamente Il pensiero E allora Sbagliamo una pronuncia Più facile Quando si parla Una lingua straniera Ma È facile anche Quando si parla La propria Può succedere O perché si parla Troppo velocemente O perché Magari si accavallano I concetti Quindi uno Questo me Capita molto spesso Insomma No Gli dovrebbero Dieci cose Da dire in contemporanea Il limite Della nostra natura umana Ce ne fa dire Una alla volta Però È possibile Che uno si ferma Rielabora Passa di un attimo Di paolo in frasca Poi riprende Adesso Non volevo parlare Di queste cose Sono uscite un po' così No Però questo per far capire Cioè Parlare È un prodigio E dietro questo C'è la divina volontà Vogliamo vedere Camminare Ma oggi Facciamo una lezione Insomma Prova a pensare Che cos'è Il camminare Cioè Prova Non serve Essere dei grandi Esperti Io cammino Perché c'è un comando Che viene dal cervello Di voler camminare Ma cammino Perché funziona Tutto bene Funzionano tutti quanti Bene i centri nervosi Funzionano bene I muscoli Cioè Un piede che cammina Quindi con tutto quello Che significa Muovere la gamba Tutta quanta Come dire La composizione Particolarissima Del piede No Cioè Non pensiamo Alle leve che abbiamo I movimenti che facciamo Con le mani Appunto con i piedi Con le articolazioni Quando uno subisce Qualche infortunio Apprezza le cose Che c'ha Ma lì c'è una Come dire C'è una Perfezione Studiata Nei minimi dettagli Cartilagini Articolazioni Tendini Nervi Muscoli Composizione Delle ossa Cioè Impressionante E Qualcuno ci pensa mai Che qui c'è la divina volontà Adesso forse Chi ascolta questa Questa meditazione Forse qualche altra volta Come dire Ci avrà pensato No Forse qualcuno Magari è la prima volta Che È come dire Sente una Sollecitazione A dire Amico mio Sta attento Che se stai respirando Se stai parlando Se stai camminando Devi ringraziare Dio Ma non è che uno dice Si ringrazia Dio Come se fosse un atto retorico Dice Vabbè Ringraziamo Dio Ma tanto Lo dico tanto per dire Ma non è che c'è poi tanto Da ringraziare No No C'è tutto da ringraziare Queste cose L'unica L'unica Cosa che si può dire Chiedo perdono Per la ripetizione È Che Non si possono dimostrare Non sono Immediatamente evidenti In questo mondo Le conosciamo Dalla Dalla fede Ma lo diventeranno E come evidenti Cioè Quando noi entriamo In contatto Con la divina volontà Noi stiamo Per questo che lì c'è Stiamo in contatto Con qualche cosa Di Immenso Di Non ci sono parole Per descriverle Lì a volte Quando Gli attribuisco Qualche attributo Ma mi quasi vergogno Insomma Non credo che ci siano Parole umane Adeguate Per descrivere L'immensità La potenza La grandezza Di questo mistero Non c'è cosa Dice Gesù Nella creazione Che il mio volere Non fa Non c'è Cosa D'accordo Neanche minima Altre volte Mi hanno detto Cioè Dice ma Io sto in un posto chiuso Sto al buio Non vedo la luce del sole La divina volontà Si forse nel mio corpo Ma fuori non c'è Ma come non c'è Dice ma No ma La sedia L'ha fatta al fare di amma Non l'ha fatta mica Il nostro signore Ma il legno Il legno della sedia Tutto erogativo Da dove viene Qualcuno è capace Di creare il legno Dal nulla La sostanza legno Ma anche non andando E non andando negli atomi Del legno Chi è che Li custodisce Cioè Chi è che fa in modo Che non si crei Una fissione nucleare Per cui Ogni atomo esplode Viviamo circondati Da bombe atomiche Immaginiamo No? Se tutti quanti Gli atomi Facessero un processo Tipo quello Che origina L'esplosione atomica Che cosa succederebbe No? Chi è che li tiene Ordinatamente A fare quello Che devono fare Gli atomi Basta sentire Le catechesi Del Professore Arrivo Medi Memorabili Ecco A chi interessano Insomma Stanno sul mio sito web Nell'area Download Bellissime I suoi studenti Dicevano Professore Ci parli degli atomi Ma non perché Erano come dire Semplicemente interessati Alla fisica Ma per come Li parlava degli atomi Della fisica Dell'astrofisica Della stessa matematica Ma così Pensiamo che forse Nella matematica Non c'è la divina volontà Qualcuno forse Pensa questo E se qualcuno Pensa questo Sbaglia Nella matematica Voglia che c'è La divina volontà Come non c'è Si tratta di imparare A vederla Attenzione Un'altra bellissima cosa Numero uno Gesù dice Tutta questa divina volontà Che si muove Intorno a noi Vorrebbe trovare Se stessa Nelle creature Perché Per poter formare Nessa la sua vita Invece Per il fatto che Non è riconosciuta E non trova Se stessa Nelle creature Che cosa succede Beneficiano Beneficiano dei quattro Stracci Degli effetti E fa l'esempio Bellissimo Più avanti Del sole E della pioggia Noi sappiamo Benissimo Che il giorno C'è Oggi siamo Tutti quanti Istruiti Perché in questo Momento Da dove ve lo sto Parlando In questo momento C'è il sole Perché è mattina Non prestissimo Ma è mattina Ma il sole C'è perché In questo momento Il giro Che la terra Fa su se stesso Fa in modo Che questa parte Del pianeta Sia esposta Alla luce Del sole Tra 12 ore Questa parte Della pianeta Terra Sarà Come dire Dalla parte Opposta Rispetto al sole E quindi La luce Non ci sta Tanto semplice Dice Se invece La terra Avesse La vita Del sole Non sta Perché La luce La tirerebbe fuori Da se stessa Sarebbe Radiante Radiosa La stessa cosa Vale per l'acqua No Non è incontro All'estate L'estate C'è sempre problemi Delle siccità Perché se non piove Un po' di tempo Lì Va tutto quanto In malora I raccolti Si vanno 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 perduti No Se la terra Fosse pioggia D'accordo Se la produrrebbe Da sola L'acqua Non avrebbe bisogno Di aspettare Che cade la pioggia Dal cielo No Ecco Bellissimo Questo Ecco Poi Luisa si inventa Un giro un po' Particolare Un giro d'amore Bellissimo Quello che lei dice Dice Sono stranezze Ma In fondo Io voglio Dare soltanto A Gesù L'amore E fare in modo Che la sua volontà Sia onorata Nel suo concepimento Quando si inventa Quella cosa Insomma Che io Voglio somministrare Il mio amore Mi fondo Con la divina volontà Perché voglio entrare Anch'io Nel concepimento Di Gesù Per dirgli Il mio ti amo Le pene Mi vorrei dire Tutte cose qui No È un giro d'amore I giri Nel mio sito web Saranno tutte stupidaggini Quello che sto dicendo Anni fa E io so Adesso stiamo Nel 1927 Ma da ora che è passata L'incarnazione Gesù dice subito Stai buona figlia mia Perché Nella mia volontà In Dio Non c'è sta il presente Il passato Il futuro Quindi Per il mio supremo fiat Non esiste Il passato Il futuro Ma tutto È presente E mentre Concepiva Nella sovrana regina Concepiva Nel tuo amore Nel tuo pene In quel suo stesso Volere che doveva Regnare in te Onde ciò Che a te Sembra Nulla estranezza Le dice Entra nell'atto Primo Della mia volontà Comprendiamo Quindi quando si vive Nella divina volontà C'è uno Come dire Uno spazio Grande Per questa spontaneità Però A noi Sembra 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 sempre Che facciamo tutte quante Le cose di testa nostra Perché questa È la percezione Che ne abbiamo Ma Senza con questo Darlo per scontato Oppure pensare Di essere I grandi santi I grandi mistici I grandi profeti Mi raccomando Nessuno mai Induca queste cose qui Però È lecito Presumere Pensare Che qualche volta E se ci mettiamo A fare qualche Qualche giro Personalizzato Nella nostra Preghiera profonda E può darsi E può darsi anche Che sia proprio Proprio il Signore In persona A suscitarlo Perché vuole sentirlo Proprio da noi Cioè vuole Sentirlo da noi Così come lo stai facendo tu Questo Si può un po' più Che presumere Alla luce di quello Che Gesù spiega Ecco quindi oggi è Il senso di questa meditazione Che adesso concludiamo Proprio questo Questo contrasto Tra Il prodigio L'immensità Della divina volontà E gli effetti Meravigliosi Che può produrre Perché poi Gesù spiega Si tratta soltanto Di andarsele A prendere Cioè la divina volontà Presente dappertutto Sta in atto Di amare La creatura Dovunque Cioè Capiamo che vita Cioè Quando io respiro Ricevo l'amore di Dio Se il respiro Non è una divina volontà Non è uno scherzo Questo qui Non è un modo di dire È la verità È ciò che è Solo che perché Questo accade Occorre Essere consapevole Di questo Riceverlo Riceverlo E fare in modo Che dentro di noi Ci sia quella stessa Divina volontà Capace Di ricevere Ed accogliere I suoi stessi atti Perché in noi resti Formata sempre meglio Che cresca sempre di più La sua vita E ringraziamo il Signore In queste bellissime cose Che oggi è sottoposto La nostra attenzione E ringraziamo il Signore E ringraziamo il Signore E ringraziamo il Signore Bene signore Gesù Mentre ti ringraziamo Di tutte queste cose L'attenzione particolare Il nostro piccolo aiutaci a fare Quello che possiamo Per lenirlo almeno un pochino Forse non molto possiamo fare Ma quel poco che è possibile Aiutaci a farlo A Santa Margherita Maria dice Almeno tu Vedi di fare qualcosa Per consolare il mio cuore Cosentiamo Questo invito rivolto a noi Per consolare il dolore Della tua divina volontà Nella divina volontà Nel nome del Padre Del Figlio e dello Spirito Santo Ti benedico per aiutarti Ti benedico per difenderti Ti benedico per perdonarti Ti benedico per liberarti Da ogni mare Ti benedico per consolarti Ti benedico per farti santo Ti benedico dunque Nella divina volontà Nel nome del Padre Del Figlio e dello Spirito Santo Amen Fiat Ave Maria